Alla più grande storia d'amore mai raccontata. Romeo! Dolce Giulietta! Mancava un capitolo. Il mio. Che figlio è... No, alza, ti fa nullun, andiamo. Hai il colera. Tu non hai il colera. Tu non capisci. Erano assolutamente disgustosi e lui le stava dicendo le stesse cose che ha detto a me. Tre giorni fa. Sì. Tre notrici. Vuoi farli lasciare? Certo che sì. Romeo e Giulietta. Non suona neanche così bene. Vorresti il mio aiuto? Dobbiamo impedire un matrimonio. Il mio ragazzo commetterà l'errore più grande della sua vita. Aspetta un secondo. È il matrimonio del tuo ragazzo? Non rompere. Rosalina, ho conosciuto un uomo. Fammi indovinare. È Romeo Montecchi, vero? Tu come... Tutti conoscono Romeo Montecchi. Giulietta, perché concentrarti solo su un uomo quando puoi... ...filuccare dal buffet della vita? Allora, chi vuole offrirci da bere? Volevi solamente portarmi via l'uomo che amo. Volevo che fosse di nuovo mio. È molto diverso. Non è che forse sono i segreti e i sottotugi ad alimentare l'attrazione? Voglio fingere la mia morte. Verrò questa pozione e sembrerò morta. Questa è la cosa più stupida che abbia mai sentito in tutta la mia vita. Tu l'hai già bevuta? Tu sei... Giulietta! L'abbiamo per la pizza. Poi... Grazie a tutti.